Due sposini, la prima notte di nozze, dopo aver consumato, si trovano distesi sul letto. Allora il marito si rivolge alla moglie e le dice Amore, amore, che c'è amore mio? Amore, te la posso fare una foto? Certo, amore mio, sì però io te la voglio fare tutta nuda. Tutta nuda, amore mio, e perché? E perché così quando ti guardo e sono al lavoro, prendo coraggio e lavoro meglio. Certo, amore mio, non ci sono problemi, però te la posso fare una pure io. Una foto pure tu? Sì, sì, una foto pure tutto nudo. Tutto nudo? E perché? Mi vuoi portare dietro con te? No, amore, vorrei andare dal fotografo per vedere se si può ingrandire. Ui, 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 ui.